buongiorno, siamo amplificati perché vogliamo che ci sentano, in sostanza è uno spazio imprese per dare voce e spazio alle imprese, pertanto ci prendiamo spazio e voce. Allora, siamo al giorno inaugurale del Salone Nautico di Venezia, abbiamo avuto la possibilità di incontrare vari ospiti istituzionali, rappresentanza e delle imprese che operano sul territorio. Abbiamo pertanto il piacere di incontrare Paola Carron, presidente di Confindustria Veneto Est, e Marco Viotto, vicepresidente di Confindustria Veneto Est. Allora, siamo qui per capire anche quali sono le posizioni, le ambizioni anche e le prospettive che il sistema rappresentativo delle imprese suppone nel mondo della Blue Economy. Pertanto lascerei intanto a lei, Presidente, la parola per raccontarci quali sono le iniziative che Confindustria sta operando all'interno del Salone e quali sono le prospettive concrete che vede in questo settore. Buongiorno a tutti e grazie intanto per darmi l'opportunità di esprimere un grande apprezzamento oggi alla giornata inaugurale del Salone Nautico, quindi un momento importante dove anche noi abbiamo voluto esserci con il nostro stand. Questa è una vetrina verso il mondo che ha la capacità di mettere in evidenza proprio la manifattura artigianale, la qualità, l'innovazione delle nostre aziende. A Venezia una cornice splendida che mette proprio in contatto il passato e il futuro della nautica. È un valore importante, genera 7 miliardi di euro l'industria nautica e quindi va vissuta anche come un'industria che genera valore, che dà lavoro e che coinvolge anche altri settori legati al legno, al vetro, all'arredo, quindi un'industria importante da sostenere. Noi vogliamo esserci, siamo qui, è un bel momento. Approfitto anche per chiedere, perché io l'avevo ascoltata anche l'inaugurazione del Festival delle Città Imprese in cui parlava dell'importanza delle aziende di saper cambiare, di saper innovare, di saper stare al passo con i cambiamenti in corso. E vede magari delle particolarità nel settore della Blue Economy o ha qualche suggerimento da dare alle imprese di questo settore così importante, abbiamo visto soprattutto a Venezia? Sì, è un settore importante per il nostro territorio, per il nostro paese. Il nostro paese è una penisola, quindi è fatta di coste e quindi sicuramente l'appello è stato fatto anche dal sindaco Brugnaro, investire in quelle che sono darsene, porti e per favorire proprio questa industria che è un'industria importante, un fiore all'occhiello rispetto anche ai prodotti che noi generiamo, non solo del lusso ma anche proprio in più larga scala. Le imprese hanno questa anche responsabilità sociale, non sono solo luoghi di lavoro ma sono proprio comunità, momenti dove c'è inclusione, innovazione, quindi sicuramente le imprese hanno un ruolo importante e nella Blue Economy in un paese come il nostro che è circondato dal mare. Grazie Presidente, ora passiamo la parola a Marco Viotto, Mirko, scusi. Allora, siamo appunto nel contesto dell'inaugurazione del Salone Nautico. Venezia è un'eccellenza, sa ospitare tutta una serie di imprese che operano nel settore. Quali sono secondo lei le sfide che le imprese si trovano ad affrontare e quali possono essere le opzioni o le soluzioni che possono essere adottate? Intanto grazie dell'opportunità. Essere qua al Salone è già una cosa meravigliosa perché sei in una cornice che è fantastica e questa cornice permette delle opportunità per le nostre imprese di presentarsi al mondo. In questo momento particolarmente difficile per tutta una serie di cause e concause, la difficoltà del momento però prospetta delle opportunità. Quali sono le opportunità? Quella di presentarsi e crescere in quelli che sono tutti i settori tecnologici. Il mondo sta cambiando in maniera velocissima e rapida, c'erano essere delle opportunità per quelle che possono essere le motorizzazioni, quindi tutto quello che è la trasmissione, quindi stiamo parlando al green, stiamo parlando all'idrogeno, quindi
tutte opportunità che possono essere queste di crescere e crescere verso un mercato che sicuramente è un mercato, per quanto riguarda quello italiano, in crescita, è un mercato importante, e considerate anche che nel mondo circa il 50% degli yacht di lusso, quindi della nautica di lusso, è fatto made in Italy. Quindi quale altra migliore possibilità per noi per investire nella tecnologia e far conoscere i propri prodotti, i nostri prodotti, al di fuori di quello che è il nostro mercato domestico. Allora, Confindustria Veneto Est rappresenta tutta una serie di imprese anche legate al settore della nautica, ma anche a settori magari anche collaterali alla nautica, che possono trovare delle sinergie di sviluppo magari insieme. Abbiamo parlato anche stamattina con il presidente di Union Camere, sia nazionale che Veneto, dell'importanza proprio di creare delle connessioni anche fra i settori diversi. Secondo lei quali potrebbero essere delle connessioni che potrebbero ispirare, se vogliamo, il mondo della nautica e di conseguenza il comparto delle imprese? Il mondo della nautica è un mondo completamente trasversale, quindi va a colpire pressoché tutte le merceologie presenti nel mercato. Quindi lei parla dell'industria metalmeccanica, che poi chiaramente possono essere gli scafi o tutte le strutture, ma è l'industria della plastica, l'industria del legno, l'industria dell'arredamento. Quindi l'industria del mare, e lo ha detto anche all'inaugurazione del Presidente Zaia, non è un mercato d'élite, è un mercato dove l'indotto dà lavoro pressoché a tutti. Quindi l'Italia deve essere fiera di poter implementare e sostenere questo tipo di industria, perché come hanno già detto all'inaugurazione, è un'industria che crea valore, crea lavoro dal semplice operaio chiaramente fino al grande armatore, però sono coinvolti pressoché tutti i settori merceologici presenti nel nostro mondo produttivo. Grazie a tutti, vi ringraziamo anche perché ci auguriamo che questo salone sia un momento di inizio, ma abbiamo 5 giorni di lavoro anche per far conoscere le imprese, per fare sinergia, per fare networking. Vi invitiamo magari domani, se volete, allo spazio imprese in cui si parlerà proprio prevalentemente di Blue Economy a Venezia, con i progetti della Camera e dei privati. Grazie per il vostro intervento e buon salone. Grazie a lei.